Sempre documentato Io pensavo alle mie bombe Sempre documentato Sempre documentato Sempre documentato La squadra che avevamo fatto Non tengo problemi Quello che dico Tengo sempre le prove Se è come le bombe del 92 Ma che dire Firmato E non mi denunciano Con le prove Questo è tutto documentato Quello che dico Sempre Cassazione e Stenzione Riunite Grazie a tutti